Oggi saliremo al monastero di Santa Maria Assunta a Claro, partendo dalla chiesetta di Sant'Ambrogio e seguendo la murattiera all'ombra dei castagni. In circa 30 minuti arriveremo alla meta. Sul percorso vedremo due cappelle, sulla prima un'immagine mariana, sulla seconda vi è dipinto San Benedetto, opera dell'artista clarese Max Laubli. Il monastero di Santa Maria Assunta si trova a 300 metri sopra il paese di Claro ed è il più antico del Canton Ticino. Posizionato su una rupe rocciosa, è circondato da selve castanili, sullo sfondo alte montagne. I signori conti milanesi, esercitanti la giurisdizione ecclesiastica nelle valli superiori ticinesi con rito ambrosiano, decisero di trasformare in monastero la comunità di sorelle presenti da tempo presso la chiesa Santa Maria Assunta. Il monastero dedicato alla Beata Vergine Maria fu fondato l'8 maggio 1490 dalla suora benedettina scolastica De Vince Malis, con altre tre monache e tre novizie. Diedero così inizio alla storia che dura da più di 5 secoli.
Nel 1894 una epidemia di influenza decimò la comunità, dovuta anche all'inadeguatezza degli edifici e alla povertà materiale della vita tra quelle mura. Durante il secondo conflitto mondiale si pensò che il monastero fosse giunto alla sua fine, visto la persistente povertà e la presenza di poche sorelle. Nel 1966 ci sono i primi contatti con il monastero di Rosano presso Firenze. Nel 1971 un gruppo di monache di Rosano giungono a Claro e nel medesimo tempo iniziarono dei lavori di restauro dei parlatoi e della chiesa. La collaborazione con Rosano è tuttora in atto. Questo prezioso monumento, tra il 1998 e il 2005, è stato sottoposto ad un grande lavoro di restauro conservativo, dando anche un'adeguata e moderna dimora alle monache. Tutto il complesso ha ora una nuova armonica bellezza. Attualmente conta una comunità benedettina di 10 monache che lavorano secondo la regola di San Benedetto ora et labora, quindi alternando preghiera e diversi lavori come restauri di libri, ricami e i lavori per la vita quotidiana del monastero.